Contento Pieno Pieno Colla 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 Parimento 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 Debole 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 Sognare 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 Cavallo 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 Formica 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 Basso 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 Pesce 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 Contento Contento Pieno Pieno Colla Povimento Povimento Debole Debole Sognare Sognare Cavallo Cavallo Formica Formica Basso Basso Pesce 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 Attraverso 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 Righello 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 Viola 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 assente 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 rompere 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 scrivania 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 correre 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 sentire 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 guidare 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 di attraverso attraverso righello righello viola viola assente assente rompere rompere scrivania scrivania correre correre sentire sentire guidare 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 di di rana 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 passaggio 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 seguire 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 Occhio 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 Provare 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 Modificare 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 Povero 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 Sia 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 Aspro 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 Rana Rana Passaggio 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 Visita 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 Seguire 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 Provare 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 Modificare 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 Aspro Aspro Brutto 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 Vedere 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 Bere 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 Colore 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 Insegnare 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 Vivere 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 nel giovane giovane catturare catturare forte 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 brutto vedere vedere bere bere colore colore insegnare insegnare vivere vivere nel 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 giovane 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 catturare catturare forte forte calcio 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 scolastico g coy g g g g Gamba Gamba Aperto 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 Fermare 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 Figlia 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 Pagare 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 Cane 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 Acquistare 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 Solo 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 Calcio Calcio Fornitura scolastica Fornitura scolastica Gamba Gamba Aperto Aperto Fermare Fermare Figlia Figlia Pagare Pagare Cane Cane Acquistare Acquistare Solo Solo Elefante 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 Bisogno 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 Berretto Berretto Mucca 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 Giacca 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 Sporco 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 braccio braccio cravatta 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi impostato Impostato Elefante Bisogno Bisogno Berretto Mucca Giacca Giacca Sporco Braccio Braccio Cravatta Cravatta Stare in piedi Impostato Impostato Bocca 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 Spingere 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 Arrabbiato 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 Partire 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 patata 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 interruttore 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 sempre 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 raccogliere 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 cena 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 bocca bocca ottenere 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 spingere spingere arrabbiato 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 partire partire patata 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 interruttore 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 sempre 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 raccogliere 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 caramella caramella il giro il giro il giro orologio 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 camicia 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 Viso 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 Asciutto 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 Insegnante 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 Vicino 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 Guarda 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 Ancora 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 Caramella Caramella Il giro Il giro Orologio Orologio Camicia Camicia Viso Viso Asciutto Asciutto Insegnante Insegnante Vicino Vicino Guarda Guarda Ancora Cantare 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 Grigio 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 Bellissimo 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Cucina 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 Vecchio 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 Sedia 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 Blu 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 Incontrare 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 Dopo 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 Grigio Grigio Bellissimo Bellissimo Prendere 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 In prestito Prendere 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 in prestito Prendere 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 in prestito Prendere in prestito sedia blu incontrare dopo dopo tigre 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 lezione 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 acqua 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 borsa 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 orecchio inizio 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 trasportare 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 inizio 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 arrivo arrivo leggere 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 inizio cucciolo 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 camminare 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 Notare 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 Dolce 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 Capre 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 Lungo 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 Arriso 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 Pensare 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 Padre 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 Camminare. Notare. Notare. Dolce. Dolce. Capra. Capra. Lungo. Lungo. Riso. Riso. Allunno. Allunno. Pensare. Pensare. Padre. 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 Facile. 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 Pulito. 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 Stivali. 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 Inviare Friggere Friggere Aiuto Disegnare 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 Amore Amore Destra Destra Piccolo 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 Facile Facile Pulito Pulito Stivali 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 Inviare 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 Friggere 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 Aiuto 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 Disegnare Disegnare Amore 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 Destra Destra piccolo piccolo dormire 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 piace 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata preoccupazione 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 medico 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 danza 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 e-sport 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 marmellata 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 lavoro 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 volpe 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 dormire? piace dai un'occhiata preoccupazione medico danza danza e-sport marmellata lavoro lavoro volpe volpe malato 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 naso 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 mangiare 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 dito aspettare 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 gonna godere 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 manzo manzo dispessore dispessore restare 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 malato malato naso naso mangiare mangiare dito dito aspettare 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 manzo manzo dispessore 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 restare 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 veloce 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 autunno avere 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 serpente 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 nonno indietro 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 Fra Nonna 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Verde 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 Veloce Veloce Autunno Autunno Avere Avere Serpente Serpente Nonno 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 Indietro Indietro Fra Fra Nonna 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 Il petto Il petto Verde Verde dado dente dente grazie poliziotto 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 ascolta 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 capire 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 abbastanza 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 adesso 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 presto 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 dado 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 dente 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 conservare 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 nero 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 marrone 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 madre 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 riposo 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 molto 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 taglio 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 porta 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 a a a a conservare conservare nero nero pane pane marrone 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 madre madre riposo riposo molto molto taglio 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 porta porta a a delfino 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 topo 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 amaro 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 venire venire difficile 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 as assetato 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 risposta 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 mettere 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 alto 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 lavaggio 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 delfino delfino topo topo amaro amaro venire venire difficile difficile assetato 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 risposta risposta mettere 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 alto alto lavaggio lavaggio dipingere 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 Può essere, dare, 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 insieme, insieme, insieme. Insieme, spalla, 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 genitori, genitori. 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 Bagnato. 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 Pranzo. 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 Cappello. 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 Perdere. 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 Dare. Dare. Insieme. Insieme. Spalla. Spalla. Genitori Genitori Bagnato Bagnato Pranzo Pranzo Cappello Cappello Perdere Chiamata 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 Calzini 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 Freddo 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tempo meteorologico Costoso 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 Pollo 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 tra volo figlio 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 chiamata chiamata calzini calzini freddo freddo tutti e due tutti e due tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico costoso costoso pollo pollo giù giù pallavolo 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 figlio figlio fare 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 fu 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 bollire collo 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 coltello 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 gatto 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 lode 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 coniglio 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 finire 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 arretrato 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 gesso gesso fare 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 bollire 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 collo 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 coltello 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 gatto comino finire finire arretrato arretrato gesso gesso salato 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 uso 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 trova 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 affamato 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 quando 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 mandro madro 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 1995 madro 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 zucchero zucchero pantaloni pantaloni salato uso trova affamato quando quando magro morire chiedere chiedere zucchero zucchero pantaloni pantaloni punto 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere presente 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 giallo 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 scrivi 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 sedersi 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 piatto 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 mando mano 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 bella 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 Bella. Orso. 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 Punto. Punto. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Presente. Presente. Giallo. Giallo. Scrivi. Scrivi. Sedersi. Sedersi. Piatto. Piatto. Mano. Mano. Bella. Bella. Orso. Orso. Uccidere. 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 Saltare. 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 Soltare. Sensazione. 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 infermiera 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 speranza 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 dentista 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 spiacente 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 ginocchio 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 fiore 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 invitare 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 Uccidere Uccidere Saltare Saltare Sensazione Sensazione Infermiera Speranza Speranza Dentista Dentista Spiacente Spiacente Ginocchio Ginocchio Fiore Fiore Invitare Invitare Pollice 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 Bicicletta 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 Appena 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 Grande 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 Posta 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 Gomito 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 Famiglia Forchetta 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 Triste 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 Caldo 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 Pollice Pollice Bicicicletta Bicicletta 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 posta gomito famiglia forchetta triste caldo scusa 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 prima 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 presto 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 grido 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 toccare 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 volere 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 Abiti Sopra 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 Mnipote Amico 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 Scusa Scusa Prima Prima Presto Presto Grido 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 Toccare Toccare Volere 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 Abiti Abiti Sopra Sobri Sopra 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 in giro forbici forbici gomma per cancellare gomma per cancellare sicuro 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 corto corto lento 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 su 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 matita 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 piede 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 mostrare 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 in giro in giro forbici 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 corto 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 lento lento su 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 matita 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 piede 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 su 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 RACCONTARE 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 ZIO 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 piangere male male lieto lieto dietro a dietro a dietro a dietro a bene bene sandwich sandwich indossare indossare raccontare raccontare zio zio dove dove piangere piangere male male lieto lieto dietro a dietro a bene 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 nuvoloso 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 maiale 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 rendere Arrendere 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 Cibo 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 Parlare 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 Squillare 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 Pepe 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 Rosso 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 Leone Nuvoloso Nuvoloso Maiale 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 Rendere Rendere Cipro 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 Dice Perchè E' un po' Squillare Pepe Pepe Rosso Rosso Leone Leone Odiare A buon mercato A buon mercato A buon mercato Imparare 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 Tenere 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 Volare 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 Cucinare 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Ventoso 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 soffio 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 corpo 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 odiare odiare a buon mercato a buon mercato imparare imparare tenere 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 volare volare cucinare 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 dito del piede dito del piede ventoso ventoso soffio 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 cor corpo cor mai dire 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 libro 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 tritare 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 prendere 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 tracquino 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 ridere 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 riempire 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 crescere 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 animale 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 mai mai dire dire libro libro tritare tritare prendere tracquino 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 ridere ridere riempire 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 crescere crescere animale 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione riempire astuce astuccio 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 tirare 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 Studia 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 Conoscere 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 Vendere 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 Contare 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 Stomaco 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 Aula Aula Prima colazione Prima colazione Verdura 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 Astuccio Astuccio Tirare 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 Studia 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 Conoscere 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 Contare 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 Stomaco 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 Spazzola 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 latte Latte Giocare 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 Infornare Scarpe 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 Turno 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 Ricco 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 Mossa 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 Simpatico Simpatico Uovo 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 Latte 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 Giocare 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 Infornare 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 Scarp Scarpa Scarpa Fluminati Mossa. Mossa. Simpatico. Simpatico. Uovo. Uovo.